L'inchiesta sulla morte della turista padovana Chiara Iaconis a Napoli. Ci sono 2 indagati, sono i residenti dell'appartamento da dove sarebbe caduta la statuetta, ma loro negano ogni responsabilità. Oggi l'autopsia sul corpo della giovane. Ennesimo grave infortunio sul lavoro, operaio 40enne ferito gravemente nel cantiere dell'aeroporto di Venezia. I sindacati insorgono per la sicurezza, non si sta facendo abbastanza. Ancora una giornata di acqua alta a Venezia, il picco non ha però superato i 100 centimetri. In piazza San Marco l'associazione commercianti promuove il nuovo sistema anti-allagamento. Mobilitazione da ieri sera verso l'Emilia Romagna per i vigili del fuoco del Veneto, tornati a distanza di un anno negli stessi luoghi. A Treviso la visita del comandante nazionale e sottosegretario all'interno. Presentato il rimboschimento della Val Visdende, dove sono state messe a dimora 24.000 nuove piante dopo la devastazione di Vaia. L'assessore Bottaccin, frutto di un grande gioco di squadra. Virus dengue registrato nel Vicentino, il primo caso autoctono del 2024. Si tratta di un giovane di 20 anni già in fase di miglioramento, attivata la disinfestazione. A Cavallino maxi multa da 1.000 euro per un bagnino che ha salvato dall'annegamento una turista tedesca. Nella concitazione ha scordato la segnalazione all'ufficio marittimo. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. In primo piano l'inchiesta sulla morte della giovane turista padovana deceduta a Napoli dopo essere stata colpita alla testa da una statuetta in pietra caduta da un balcone. Ci sono 2 indagati, intanto oggi l'autopsia sul corpo della giovane. Omicidio colposo e omessa vigilanza sono questi i reati che la Procura di Napoli contesta alla coppia che abita nell'appartamento dal quale domenica scorsa è precipitata la statuina che ha ferito a morte la padovana Chiara Iaconis. Questa mattina la perquisizione in casa da parte dei poliziotti della squadra mobile partenopea che hanno sequestrato PC e cellulari della coppia, 2 professionisti senza precedenti che al momento della tragedia erano in casa con i figli piccoli. Nell'abitazione erano presenti inoltre anche altri souvenir di viaggio. Non si esclude che sia stato un bambino a lanciare accidentalmente la statua raffigurante una divinità egizia. Questo è quello che vuole chiarire la procura. Secondo le testimonianze raccolte, già in altre occasioni erano caduti dall'abitazione coinvolta nella vicenda vari oggetti che però fino a domenica non avevano mai determinato gravi conseguenze. La coppia indagata ha negato che l'oggetto precipitato sia loro e si è detta profondamente addolorata per quanto accaduto a Chiara Iaconis. La procura partenopea ha inoltre acquisito il video registrato dalla telecamera di sorveglianza di un B&B della zona che riprende il momento in cui Chiara viene colpita e ha avviato un'indagine sulla diffusione. Il papà della giovane ha chiesto che le immagini vengano rimosse dal web perché troppo strazianti e dolorose da vedere. Ieri sera inoltre l'abbraccio dei quartieri spagnoli alla famiglia di Chiara. In centinaia hanno preso parte alla fiaccolata e hanno chiesto scusa al papà della 30enne presente alla fiaccolata insieme alla sorella di Chiara. Più volte si è elevato l'urlo "Chiara, perdonaci". A Padova intanto si attende di conoscere la data dei funerali che si celebreranno dopo che la procura darà il nulla osta alla restituzione della salma. L'addio forse già la settimana prossima nella chiesa della Madonna Incoronata, anche se la famiglia non esclude una chiesa più grande vista l'enorme partecipazione della gente al loro dolore. Anche il sindaco di Padova Sergio Giordani ha sentito personalmente la famiglia di Chiara. Io sono rimasto colpito, ho cercato di parlare anche con il padre che conosco bene, proprio è stato aperto, ho fatto un telegramma perché una cosa del genere mi ha lasciato basito, veramente. Una ragazza di 30 anni che in maniera casuale casca cosa in testa, una città che ha vinto, è stata premiata, brava ragazza, va a fare un giro, è incredibile. Per cui la fatalità e il destino penso non sia niente da fare, sono veramente provato su tutti gli aspetti, sono un genitore, sono un nonno, per cui pensare a una cosa del genere che capiti è scioccante. All'indomani della manifestazione all'Arsenale di Venezia contro le morti sul lavoro, un altro grave incidente si è verificato all'aeroporto Marco Polo, gravissimo, un 40enne. È ricoverato in prognosi riservata in gravissime condizioni all'ospedale di Mestre il 40enne dipendente di una ditta appaltante rimasto vittima di un incidente sul lavoro all'aeroporto di Tessera, dove i vigili del fuoco stanno realizzando il nuovo hangar del reparto volo. 2 camion, uno carico di calcestruzzo, l'altro impegnato nei getti per la costruzione, hanno travolto il lavoratore durante le manovre di retromarcia, provocandogli gravissime lesioni alle gambe.
Non è purtroppo un caso isolato, un inedito, sono stati più di 985 i casi lo scorso anno in cui i lavoratori infortunati hanno avuto delle menomazioni permanenti. Questo vuol dire che questi infortuni gravissimi condizioneranno e cambieranno la vita di questi lavoratori per sempre. Quello che noi denunciamo è che questo stillicidio, questi continui infortuni senza sosta nella nostra provincia continuano ad aumentare. Anche quest'anno i primi dati ci dicono che non c'è nessuna inversione di tendenza chiara e netta nella riduzione degli infortuni. Allora serve intervenire. Un incidente, l'ennesimo, che avviene all'indomani della manifestazione organizzata dalla UIL all'Arsenale, dove hanno sfilato 101 bare a simboleggiare le vittime sul lavoro dello scorso anno in Veneto. Dopo la nostra manifestazione di sensibilizzazione dobbiamo continuare a tenere alta l'attenzione e mi auguro che questa situazione degli infortuni sul lavoro prenda una piega diversa. Se non lavoriamo tutti insieme per una cultura della vita, per una cultura della sicurezza forte, con l'impegno di tutti non andremo da nessuna parte. Concorde anche Dario De Rossi della segreteria CISL Venezia. Serve diffondere la cultura alla prevenzione, dice, e alzare ancora di più il livello di guardia, intensificando i controlli nei cantieri. Non è più possibile, conclude, andare avanti così e tutte le parti in causa devono fare la propria, dagli imprenditori ai committenti, dalle istituzioni ai sindacati. Ancora una giornata di acqua alta a Venezia, la marea però in piazza San Marco non ha superato i 100 centimetri, fermando momentaneamente le polemiche per la mancata attivazione del Mose. Intanto sulla questione intervengono i commercianti. Anche stamattina Venezia si era svegliata con le sirene che avvisano dell'arrivo dell'acqua alta, ma nel corso della mattinata le iniziali previsioni a 110 centimetri sono state ritoccate al ribasso diverse volte. Alla fine l'acqua alta si è fermata a 98. Fatto salvo che il Mose sarebbe rimasto fermo anche con 110 centimetri, l'altezza della marea sarebbe stata sufficiente a mettere sott'acqua gran parte di piazza San Marco. Invece, a sorpresa, molte porzioni sono rimaste asciutte. Hanno decisamente chiuso le valvole che mettono in asciutto la piazza San Marco. Sappiamo che sono ancora prove sperimentali, ma è evidente che funziona. In questo momento abbiamo circa 98 centimetri in piazza San Marco, significa 13 centimetri sotto le procuratie, invece si vedono le persone che camminano comodamente, insomma c'è l'acqua, mancano le pompe. Sappiamo che il rifinanziamento per la fine di questi lavori non è ancora stato fatto del tutto, ci auguriamo che al più presto ci sia l'ultima buona notizia. Il nuovo sistema antiacqua alta in piazza, del quale sono ben visibili i cantieri in questo momento di fronte alla Basilica di San Marco, era già entrato in funzione in fase sperimentale durante i concerti che si erano tenuti a luglio. Quanto ci vorrà perché finiscano questi lavori? Abbiamo un appuntamento settimana prossima con l'assessore Zaccariotto, si era parlato ancora di tutto il 2025, quindi noi ci auguriamo che per autunno 2025 il problema acqua alta in piazza San Marco sia definitivamente scongiurato. La manutenzione del Mose costa circa 63 milioni di euro l'anno. Ogni alzata delle sue 78 paratie mobili costa 211.000 euro. Il Mose non si può attivare sempre, anche perché precluderebbe l'attività del porto commerciale di Venezia. In questa prima fase il nuovo sistema a difesa di piazza San Marco si sta dimostrando efficace. Il fatto che piazza San Marco sia contenta e sorpresa di questa bellissima novità di oggi, però non risolve i problemi che abbiamo intorno a tutto il resto della città, perché ricordiamocelo, a 110 centimetri circa il 12-16% della Venezia insulare va sotto acqua. Mobilitazione da ieri sera verso l'Emilia Romagna anche per i pompieri trevigiani, oltre naturalmente ai vigili del fuoco da tutto il Veneto che stanno raggiungendo le zone già martoriate dall'alluvione lo scorso anno. E questa mattina proprio a Treviso visita anche del sottosegretario agli interni e capo del Corpo Nazionale dei Vigili del Fuoco. Sentiamo. Stanno lavorando nella città di Forlì e stanno portando soccorso alle persone, proprio nel senso che stanno portando le persone fuori dalle loro case sulle strade allagate con l'ausilio delle imbarcazioni. Sono tornati negli stessi luoghi che li hanno visti operativi nel maggio dello scorso anno con la stessa missione.
Sono i pompieri di Treviso partiti nella notte con la colonna veneta dei Vigili del Fuoco verso l'Emilia-Romagna. C'è stato l'ordine a partire questa notte, intorno alla mezzanotte, di tre moduli di soccorso specializzati appunto nel soccorso acquatico. Ogni modulo è costituito da 9 persone e quindi un totale di 27 persone dalla Regione Veneto. Personale specializzato in operazioni di salvataggio in acqua che una settimana fa era operativo a Nervesa, ennesimo segnale di come anche i Vigili del Fuoco si stiano adattando ad affrontare i disastri del clima che cambia. Una bomba d'acqua nel giro di mezz'ora, un'ora, ha interessato un'area relativamente piccola nella zona di Nervesa, Basso Montello, e ci ha visti impegnati in 24 ore con 130-150 interventi di soccorso. Operazione ricordata dal comandante provinciale nel corso della visita del sottosegretario all'interno Emanuele Prisco, che ha confermato l'impegno del governo a rafforzare il corpo dei Vigili del Fuoco. Facendo un investimento e un potenziamento di oltre 1.800 uomini, abbiamo dato via alla più grande sostituzione di mezzi, oltre 4.000 in tutta Italia, che si stanno consegnando già da questi mesi, mezzi di ogni tipo. Stiamo facendo una ricognizione e un importante investimento sulle sedi per dare sedi sempre più accoglienti, ma che diventino anche centro, come in questo caso, di riferimento del soccorso pubblico per tutti gli attori del settore nel momento di necessità. Una visita breve per permettere al vice ministro e al capo del Corpo Nazionale di volare a Foggia per i funerali del pompiere Antonio Ciccorelli, travolto dalle acque di un torrente mentre prestava soccorso a 2 donne, e che oggi Treviso ha ricordato così. Ricordo il collega Antonio Ciccorelli, tragicamente scomparso nell'avvenimento proprio domenica. Comandante nazionale dei Vigili del Fuoco, che ha confermato la presenza ad oltranza dei nostri pompieri in Emilia-Romagna. Purtroppo le zone sono quelle colpite per la terza volta nel giro di 1 anno e mezzo, ma noi ci siamo e fino a quando ci sarà necessità rimaniamo sul territorio. Ed anche la Protezione Civile del Veneto, su richiesta del Dipartimento Nazionale, è operativa in Emilia-Romagna con diverse squadre specializzate nel salvamento in acqua ed il rischio idrogeologico. La zona di intervento assegnata al Veneto è costituita dai comuni di Brisighella, Riolo Terme, Casola, Faenza e San Lazzaro in Savena. Gli interventi richiesti sono quasi esclusivamente di svuotamento e pulizia di edifici a seguito di allagamenti. Il contingente della Regione del Veneto conta 57 volontari e 2 funzionari regionali con numerosi mezzi, motopompe e generatori. Ci spostiamo ora nel Bellunese. Rinasce la foresta della Val Visdende rasa al suolo dalla tempesta Vaia. Un intervento pilota, il primo del suo genere, realizzato in collaborazione tra enti regionali, il Consorzio delle 4 Regole di San Pietro e Epta Costan, il cui sostegno finanziario cospicuo, 100.000 euro, e la volontà di restituire al territorio quanto ricevuto è stato fondamentale per l'avvio della riforestazione della Val Visdende. 650 gli ettari di bosco distrutti dalla tempesta Vaia, l'area rinnovata è pari a 10 ettari, proprio nell'epicentro degli schianti tra Colcaneva e Costa d'Antola. Tra giugno 2021 e settembre 2023 sono state messe a dimora oltre 23.000 piantine per ricostituire un bosco misto più resistente, ricercando la massima mescolanza delle essenze: larici, abeti rossi, faggi, sorbi degli uccellatori, aceri di monte e pini silvestri. L'obiettivo è quello di ricostituire quel fantastico bosco che c'era in Val Visdende, che ovviamente richiederà parecchi anni, ma insomma è un segnale forte. Io dico sempre: se le aziende crescono con i territori crescono con le aziende. Grazie al rimboschimento Epta Costan in Val Visdende, entro il 2042, secondo i dati elaborati dal Dipartimento TESAF dell'Università di Padova, si potrà raggiungere l'assorbimento di circa 497 tonnellate di carbonio, pari a 1.824 tonnellate di CO2. Ci teniamo appunto che l'azienda restituisca al territorio ciò che di cui gode, diciamo, e quindi questo progetto, come tanti altri nostri progetti, vanno in questo senso, cioè nel senso di restituire sotto forma di impegno nel sociale, nell'ambiente, in svariate iniziative che portiamo avanti con convinzione. Le piante messe a dimora sono state offerte da Veneto Agricoltura, che ha collaborato con la Direzione Foreste della Regione Veneto.
La messa a dimora delle piante ha coinvolto anche le scuole del territorio e impegnato per 3 anni personale del Consorzio delle 4 Regole di San Pietro. Abbiamo provveduto a fare il discorso manuale, che è non solo i vari buchetti per mettere le piantine, ma anche sapere dove metterli. Vaia per voi è stato come un 11 settembre. Esagerando, sì, purtroppo Vaia per noi è stato, come dicevo, non dal punto di vista per fortuna di danni materiali, di danni a persone, però essendo che noi siamo vissuti là, viviamo là, il bosco fa parte di noi e quindi vedere il nostro, una cosa ferita così e la devastazione che c'è stata, tanti di noi sono rimasti molto male, per non dire qualcosa di peggio, diciamo. L'ex prefetto Francesco Messina, indagato per peculato, nei prossimi giorni è previsto l'interrogatorio davanti al magistrato. Intanto oggi la prima uscita per lui, che ha presenziato ad un convegno a Padova dedicato alla sicurezza, dove erano presenti anche questore, procuratore capo e sottosegretario all'interno Molteni. Vediamo le immagini. Un po' in ansia. Signor prefetto. Emozionato. Signor prefetto, possiamo farle una domanda? È la sua prima uscita? No, prego. Un commento solo? Una ventina di viaggi privati in Lombardia e Campania con le auto di servizio e gli autisti della prefettura, accertamenti anche su alcune spese di carburante, pernottamenti e cene e pranzi fatti con soldi pubblici. Su questo la Procura di Padova, che ha indagato per peculato l'ex prefetto della città Francesco Messina, vuole vederci chiaro. Nei prossimi giorni Messina dovrebbe infatti essere interrogato dal magistrato che conduce le indagini, avviate qualche mese fa dopo alcune segnalazioni arrivate in procura. Intanto ieri è stato l'ultimo giorno di lavoro come prefetto di Padova, perché giusto qualche ora prima della notizia dell'indagine il Consiglio dei Ministri aveva disposto per Messina il trasferimento messo a disposizione con incarico in materia di prevenzione amministrativa antimafia. A Padova è atteso il nuovo prefetto Giuseppe Forlenza, che arriva da Bergamo. Francesco Messina era arrivato nella città del Santo appena un anno fa, nel luglio del 2023. Virus dengue, un caso nel Vicentino Amallo, si tratta di un 20enne ed oggi è stata avviata la disinfestazione straordinaria. Primo caso autoctono di dengue in Veneto nel 2024. Si tratta di un 20enne vicentino ricoverato in ospedale ma in miglioramento. Oggi il sindaco di Malo, Moreno Marsetti, ha emesso un'ordinanza a seguito del caso di dengue accertato in zona Molina. È stata attivata, come da protocollo, una disinfestazione straordinaria preventiva che prevede interventi di eliminazione sia delle zanzare adulte che delle larve. Per 3 giorni sono previsti trattamenti con avvertenze alla popolazione, tra le altre cose, di tenere chiusi finestre e infissi. Il Centro Europeo per la Prevenzione e il Controllo delle Malattie segnala un progressivo aumento dei casi autoctoni di malattia in Europa dal 2010, legati all'aumento dei viaggiatori internazionali, al cambiamento climatico e all'introduzione di nuovi vettori. Già nell'estate del 2020 si era registrato in Veneto un focolaio di dengue con 10 casi autoctoni identificati. Ed ora a Cavallino Treporti con l'incredibile vicenda di un bagnino che è stato multato con una sanzione di oltre 1.000 euro per aver salvato una donna in mare senza avvisare prima la capitaneria. Sentiamo. Lo scorso 3 settembre nella spiaggia di Casavio a Cavallino Treporti, Saverio Amato, 44enne veterano dei bagnini in servizio, ha salvato una turista straniera di 70 anni che aveva accusato un malore in mare. Dopo 2 settimane è stato sanzionato dalla Capitaneria di Porto con una multa di 1.032 euro. Il motivo? La violazione di una norma dell'ordinanza di sicurezza balneare che prevede la segnalazione immediata all'ufficio marittimo di una grave situazione di pericolo per la vita umana in mare. Ma per Saverio quel giorno la priorità era salvare una vita. È impossibile che nello stesso momento del 118 chiamiamo la Guardia Costiera, perché perdiamo minuti preziosi, i 2-3 minuti che possono essere fatali. Quindi io personalmente con la mia squadra abbiamo valutato che era una cosa impossibile, fin dall'inizio non ci abbiamo neanche pensato di chiamarli, appunto perché
le tempistiche non lo permettevano, ma sono stati avvisati dopo. La signora sta bene, ma per Saverio, che nel 2021 ha ricevuto una lettera di encomio proprio per un salvataggio, e i suoi colleghi, l'amarezza è tanta, soprattutto alla luce del fatto che durante l'estate i Bagnini avevano minacciato di incrociare le braccia a Ferragosto, contestando la severità delle multe applicate nei loro confronti, salvo poi rinunciare per senso di responsabilità. Questa multa per noi, per me e per tutta la nostra squadra è come uno schiaffo morale. Ora c'è il timore di agire in un salvataggio, dove spesso anche solo un secondo può essere fatale. La sua priorità è salvare la vita, anche perché sappiamo che le cellule cerebrali vanno in necrosi dopo 4-5 minuti di anossia, quindi di mancanza di ossigeno, e dentro 10 minuti sono dei danni cerebrali permanenti. Quindi la priorità in quel momento è salvare la persona, ossigenarla e prestare il primo soccorso. Tutto il resto, una volta relatato 118, può venire dopo. Procedimenti che Amato ha seguito. I ragazzi adesso hanno più paura delle conseguenze di quello che fanno, e questo non li rende sicuri e tranquilli nel loro lavoro. Cioè loro dovrebbero stare tranquilli a verificare, a sorvegliare i bagnanti per tutelare la sicurezza loro, invece si trovano con i problemi e dire faccio questo, sbaglio, non faccio questo, sbaglio, e le sanzioni partono sempre da 1.000 euro. E quindi uno ben guarderà dal fare questo lavoro con i rischi, tra l'altro la vita umana propria e le responsabilità che ha. Farà altri lavori comunque remunerativi e non verrà a fare il bagnino. Ed era questo l'ultimo servizio, io vi ringrazio per essere stati con noi, vi ricordo subito dopo la sigla le previsioni del tempo con il nostro meteo. Arrivederci.